Una delle persone più influenti in Italia è stato Enrico De Nicola. Nacque nel 1877 a Napoli. Laureato in giurisprudenza, si dedicò alla professione forense diventando nel corso degli anni uno dei maggiori avvocati penalisti italiani. Ricoprì per brevi periodi incarichi di governo. Fu 2 volte sottosegretario di Stato al Ministero delle Colonie nel governo Giolitti IV e al Ministero del Tesoro nel governo Orlando. Il 26 giugno 1946 fu eletto presidente della Camera dei Deputati, a seguito delle dimissioni di Vittorio Emanuele Orlando, dove promosse la riforma dei regolamenti. Durante il fascismo si ritirò dalla vita politica e si dedicò all'esercizio della professione forense. Il 1 gennaio 1948 De Nicola assunse il ruolo di Presidente della Repubblica e fu infatti il primo Presidente della Repubblica Italiana, fino a maggio dello stesso anno. Morì poi nel 1959. È stato un importante giurista e uomo politico liberale.